Salve, buongiorno, benvenuti, abbiamo appena finito l'edicola ma siamo ancora qua per commentare le vignette di Dizzi, il nostro vignettaio, il nostro vignettaio triste che è qui con noi. Allora, vediamo un po'. Di Pietro fa uno spot elettorale, fa il barista, in questo spot elettorale, finalmente qualcuno si beve quello che dico. Hanno riso, hanno riso, hanno riso. Seconda vignetta, questa riguarda le colombe del Papa, una foto immortale all'attacco di due volatili alla colomba del Papa. La colomba dice, anche il fotografo mi ha beccata, ma sei informissima, Dizzi è informissima. Terza vignetta, il ministro dell'ambiente di Girolovo si dimette, finalmente una valida iniziativa per l'ambiente. Ci ha fatto tanto rito e tant'è che le mettiamo vicino al poster di Charlie, di Charlie Chaplin, eccola qua. Guardate, non è male. Non è male per niente. E poi ci piazziamo anche Dudu. Allora, siamo pronti, ora la scuola con Torum, si esibirà, vedo che c'è una foto dei Beatles con il famoso, chi è quello in mezzo ai Beatles? Vediamo chi lo sa. Vediamo chi lo sa. È un, no, il cruner non è, un conduttore televisivo. Era un famoso conduttore televisivo, credo si chiamasse Carson. Nixon? No, no, questo è Carson, lo callo è Nixon. Carson, eccomi qua, con i Beatles. Vinto io. È Johnny Carson, Johnny, Johnny Carson con i Beatles, quindi ora è quello che... Allora. Quando I find myself in times of trouble, while the Mary comes to me, speaking a words of wisdom, let it be. Ancora. Let it be, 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 there will be a mess of, let it be. Vai, una foto, una canzone. Bravo, diz, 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 moment, diz, moment, vai, diz, moment, 3, 2, 1. È vero, è perfetto. Si avessi fatta nada, un regalo da me, ma me ne avessi agito, e voi sapete perché, perché non passa merda, e non è come a te, semmo già non sarà ompa. Vone sia il tuo amare. Semmo, temmo. Semmo, temmo, temmo. Semmo, temmo. Semmo, temmo, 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 temmo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. E adesso spiegami tu cosa vuoi da me. E lo sai quanto amato e sofferto io. Mi sfiori e mi chiedi corpo e anima. Ma se mi vuoi dovrai convincermi e stringermi. Parlami d'amore, parlami di te. Soffiami sul cuore che bruciava ma già vuole te. Parlami d'amore e io ti ascolterò. Se è vero che mi vuoi, mi vuoi deruderò. E di volerti io non smetterò. Tu parlami d'amore e ascolterò. Parlami d'amore e qui appena entra Ruggero che la sente Parlami d'amore già lui vede De Sica che canta. Parlami d'amore e tu parlami d'amore. Parlami d'amore e tu parlami d'amore. Parlami d'amore e tu parlami d'amore e tu parlami di te. Parlami d'amore e tu vivi d'amore. Parlami d'amore e tu parlami robahce e tu parlami d'amore e tu parlami d'amore e tu parli d'amore e tu parlami. Roba di avervi dare l'app alla classifica proprio roba nuovissima. Senza luce? Ho spento già la luce Sono rimasto, solo io ho rimasto Arnaldo è la sua Il paradiso adesso è mio Cameriere lascia stare Camminare io so Aiutatemi un po' Bravo, bravo, intonatissimo qua Quando lascio Muoviti Mora, bravo, intonatissimo qua Se bastasse una vera canzone, la pallone d'amore, si potrebbe cantare un migliore, un migliore di volte. Basta se già tu, basta se già tu, non ci sarebbe bisogno di vivere la carità, dedicato a tutti quelli che, spaccato, spaccato al nostro amato. Dedicato a tutti quelli che, arrivano dei sognatori, spaccato sempre più da soli, dedicato a tutti quelli che, spaccato aspettando. Dedicato a tutti quelli che, non hanno avuto storia di te, e sono i baci diversi a freddo. In ogni senso, hanno cercato, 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 topato, testato, fustato, scontato, scontato e creduto che fosse così. Grazie a tutti.